season. Oggi volevo fare un pack opening, aprirò 2 pacchetti questi speciali e poi un pacchetto oro normale, scusate perché vado di fretta. Allora, iniziamo subito a farci il segno della croce, Ave Maria, per di Dio, il Signore è con me. Prima di iniziare questo video vi ricordo di passare da Prima Coin Stash, link in descrizione, e iniziamo. Allora, speriamo in un bel pack opening. Allora, io ho persi, appena cliccherò ok mi ammazzerò. Buttiamoci dalla finestra, non guarderò, non guardo, non guardo, non guardo, mamma mia, voi sapete che ho trovato? Io no, non guardo, non sto guardando, mamma mia, ho trovato un bel minchia, mamma mia, perché? Per fortuna che ci sono i contratti che mi servono tanto, perché? Ma poi dicono che c'è un extra raro, ma dov'è l'extra raro? Abbiamo Wijnaldum, buono, Sgobbia, tutte cacatine praticamente. Vediamo un po', vabbè, tutte cacatine di merda. Vabbè, conserviamo tutte nel club. Ovviamente andiamo ad aprire un altro pacchetto sperando di trovare qualcuno di bello. Ok, ultimo pacchetto di questi qua rari, attenzione, non guardo nemmeno oggi, non guardo, mamma mia, io non sto vedendo, non guardo, fatto, non guardo, no, perché dai, PNR, ma che cazzo riconosce? Perché ci sono questi pacchetti di merda? Cioè, veramente, Gonzalo Rodriguez, stiamo scherzando? No, speriamo che stiamo scherzando, perché non è possibile. Sono dei pacchetti veramente di merda, merda merdosa, ma la merda è la merda. Allora, andiamo ad aprire un altro pacchetto subitissimo. Ok, anche questi ho persi. Ok, adesso guardo, adesso non guardo più, non sto guardando, ragazzi, non sto guardando, adesso guardo e sciarano. Ma che cazzo è? Ma stiamo scherzando? Non stiamo scherzando. Vabbè, il Sharawi non vale neanche tanto, non vale tanto il Sharawi. Che schifo, mi vergogno, mamma mia che schifezza assurda, mamma mia che schifezza, questa cosa, non serve nel tempo. Allora, il Sharam non so sinceramente quanto costa, te lo voglio vedere, vabbè, vedrò dopo. Quindi per questo video è tutto, spero che vi sia piaciuto, ben presto arriverà anche la review di Cavani Mop, quindi noi ci si sente al prossimo video, bella!